Coccodrilli, siamo pronti o no per il balletto ufficiale di Stapieno, ma, attenzione, servono dei ballerini. Eccoli! Siete pronti? Sì! Pronti? Sì! Sì! Gassati! Oltre i coccodrilli in piscina serve un coccodrillo, quindi... Eccolo! Eccolo! E ora siamo pronti! Per questa volta dammi retta a me, andiamo a pelo, perché sta pieno! Curre, curre! Stapieno! Vai! Andiamo a pelo, perché sta pieno! Curre, curre, che sta pieno! So che ci avete capito poco, è semplice! Andiamo a pelo, perché sta pieno! Curre, curre! Come è ragazzi? Andiamo a pelo, perché sta pieno! Curre, curre! Che sta pieno! Eeeh! Andiamo a pelo, perché sta pieno! Curre, curre! Sta pieno! Andiamo a pelo, perché sta pieno! Che piedra di sorca! Andiamo, andiamo!